Di galoppo Rania FP numero 6 4 in diagonale per il comando Red Wind rientra Roviano Beat veloce Riviera Azzurra e a largo Red Mile of Lions La squalifica per il numero 7 intanto Regina Matto 14.1 i primi 200 metri da parte di Riviera Azzurra che guida a metà della prima corva su Red Mile of Lions che prova a trovare posto veloce anche Rodrigo Zacc dalla seconda fila 28.9 i primi 4 Red Wind serra sotto Red Mile rimane a largo Rodrigo Zacc allora va a chiedere strada a Riviera Azzurra davanti al anzi il numero 12 scusate Rantuin RSM che chiede strada a Riviera Azzurra primi 600 molto veloci per la categoria 43.2 sfonda Rantuin RSM ma spende un patrimonio in seconda posizione Riviera Azzurra in terza Red Wind a largo Red Mile of Lions si scopre anche Roviano Beat 59.5 metà gara in vantaggio Rantuin RSM su Riviera Azzurra e Roviano Beat poi Red Mile of Lions galoppa nelle retrovie il numero 13 running al mar viene via a centro pista il numero 8 Roger Moore chilometro in 1.15.3 da parte di Rantuin RSM attaccato al mezzogiro terminale da Roger Moore che viene via con decisione in terza corsia prova ad avanzare a largo anche Red Mile of Lions 15 la frazione 1.33 i primi 1200 metri con Roger Moore che prende margine Rantuin RSM Roviano Beat e a centro pista anche Rodrigo Zacc che sospinge Red Mile of Lions a ridosso dei primi quando i cavalli entrano in retta d'arrivo Roger Moore che ha preso margine sempre più evidente Roger Moore che porta a casa il successo davanti a Rodrigo Zacc e al terzo posto il numero 5 Red Mile of Lions due minuti e quattro decimi il totale 31 gli ultimi 4 1.15.2 la media al chilometro vittoria e record migliorato in carriera da Roger Moore la guida e il training di Antonio Convertini con loro il signor Francesco Salon al secondo posto termina il numero 14 Rodrigo Zacc terzo il numero 5 Red Mile of Lions 8.14.5 l'arrivo ufficioso della quinta